Auuu! Auuu! Accidenti! Il mio torino dice che non dovrei più fare così, dovrei smetterla. Forse dovrei cambiare nome. Ok, siete tutti pronti per la gara di ballo? Ballo? Oh no, non mi trascinerai su quella pista. Non ci provare nemmeno. Se dovrò chiedere il divorzio, beh, io lo farò. Stasera il nostro gran premio è una moto, un Harley Davidson del 55. Mi serve subito un partner Tu ci stai? Ok, papino Portate indietro gli orologi e intonate i vostri rutti su tutti i frutti Si parte con la grande gara di ballo